buonasera a tutti sono mickey3100 mickey goodmorning at all stiamo giocando friday 13 venerdì 13 con Amelie Pound Injime PC grazie qual è l'altro amico che hai invitato ok buona fortuna buona fortuna buona fortuna io sono vicino a una macchina ho trovato la tannica buona fortuna buona fortuna ho messo la benzina manca solo la batteria sono vicino a spring water camp buona fortuna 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 Grazie a tutti. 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 Fuggi, fuggi, fuggi. Vai, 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 vai. Grazie a tutti. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 come, grazie a tutti. e vai a sblocato un giusto nuovo grazie grazie i've got to find the others Grazie a tutti. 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 I think I put that on, right? I'm your friend, don't kill me. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. No, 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 no. No, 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 no. Il nostro amico mi ha ucciso. Mannaggia, mannaggia, mannaggia. Alla, no, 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 nobody, no, no. Grazie a tutti. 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 Pronto? Pronti? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non mi uccidere. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. Sì Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.